Fratelli d'Italia, d'Italia, sedessa, di emmo, di scipo, di cinta, la testa dove l'ha vittoria, di cinta, la chioma, chiama, di Roma, di ora che ho. Fratelli d'Italia, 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 sedessa, di emmo, di scipo, di cinta, la testa dove l'ha vittoria, di cinta, la chioma, chiama, chiama, di Roma, e di ora che ho. È finita? Un po' sullo schiavo di Roma, devi aggiustare il lessico, sembra tutt'altro. Wow, cosa è questo?